Adesso avremo l'intervento di un altro poeta, che è Ino Fragna. Ino Fragna ha frequentato da giovane il prestigioso Salotto Tolino, dove ha avuto modo di conoscere insieme ad alcuni poeti emergenti quasi tutti gli epigoni della grande tradizione partenopea del secolo d'oro. Bene, la produzione di Fragna riguarda poesie, sonetti, ma anche satira politica, articoli di critica letteraria. E a noi piace, o meglio, a chi ha organizzato questo bello incontro, piace ricordare il libro a Dauphine Schaumar, che dà il titolo alla poesia che personalmente ci leggerà. Ino Fragna. Nino Fragna. Buonasera a tutti e grazie per veramente l'onore di avermi fatto partecipare a questo consesso di bravissimi poeti. A Dauphine Schaumar. A Dauphine Schaumar. A Dauphine Schaumar, si fornesce. All'orizzonte. A Dauphine Schaumar. A Dauphine Schaumar. Ca a Chiun Mattira e Chiun si fa arrivare. A Dauphine Schaumar. A Dauphine Schaumar e stelle caso coccane dall'acqua. A Dauphine Schaumar. A Dauphine Schaumar. A Dauphine Schaumar. Si la Dauphine Schaumar tocca il cielo, se far aria. A Dauphine Schaumar è solo una confine immaginaria. Quanta poeta e quanta navigante. hanno cercato lì in questo confine che guarda per ferma e si allontana a mano a mano che è tutta vicina. Perché non fornisce il mare? Non capisco. Perché non si arrende a questa passione a me? Se quando fornisce il mare c'è questa pace, quando fornisce? Proprio là voglio dire. Ma pare che tutte le lacrime romune rafforneranno questo mare tutti i uomini. E per tanta acqua che non è secco sola, tanto occhio chiamano senza avere consola. E ora capisco che non fornisce il mare. Capisco che vorrei che immaginare queste linee fatte insieme a acqua e aria. Quando fornisce il mare c'è questa pace. Solo in questa pace non si chiama più quando è lontana ancora questa confina. Tanto è lontana che non vengono più. Questo mare è fatto di pianta, di maccherita. Provatela, provatela che non mi ha già male. Proprio come una lacrime, acqua e sale. Ci darò questa breve esposizione con un pezzo che ho dedicato recentemente a un musicista da strada, insomma, ucciso dalla camorra, per caso. Petro Berladeanu, non so se ricordate, fu ucciso, insomma, lui suonava la fisarmonica, stava con la famiglia e comunque fu ucciso durante una sparatoria tra camorristi a Montesanto. E penso che meritasse quantomeno un ricordo. La poesia si chiama Petro. Maggi era allora un rosa in un tramonto, pittata in cielo prima che fa sera. Era una francesia, roccia e leggera, i passi, i voci, i palpi di sospira. Era una fisarmonica gentile che si accordava insieme a primavera. Maggi era allora quando si torna a casa. A due suoni che voce rimarcata, a due nuotreni e una promessa di pace, roppa all'affanno e lotta la giornata. Poi maggi si facette una trubbea, a due ruote all'acqua e odio viente. Passai a morte come sfregge nire in faccia a questa città, Camorra e a Cire. E maggi ora è un ucciore che si allarga, russa e sanguigna in pietta nuvaglione, e la luce che si studia piano piano, e la mano che si stringa rinda in mano, la vita rinda all'ultimo momento. Io guardo la paura indifferente e leggo triste l'ultima sonata, l'ultimo c'ha di nome ed una fisarmonica scurdata. Grazie.